Borgetto. Francesco Billeci vince il primo posto su 400 poeti partecipanti al Premio Internazionale di Poesia che si è svolto a Milena. Sono 103 i riconoscimenti in 5 anni di carriera. Si è svolta a Milena, presso il Parco Sandro Pertini, la cerimonia di premiazione della 6ª edizione del Premio Internazionale di Poesia Il Paese delle Robbe, giunto alla sua 6ª edizione e organizzato dall'amministrazione comunale, assessorato alla cultura. La giuria di premiazione, in presenza dell'assessore Vincenzo Nicastro, composta dal dottore Giuseppe Bellanca, dal sindaco Giuseppe Vitellaro, il cantante Gerlando Geraci, la signora Tania Cusimano, il professore Celestino Saia, ha premiato nella sezione poesia in vernacolo siciliano, primo classificato su 400 opere partecipanti al concorso, il poeta Francesco Billeci, con la lirica Finiscila di tremare, una lirica in cui Billeci affronta il tema delicato dello sterminio degli ebrei attraverso gli occhi di un bambino, una drammatica testimonianza di chi ha conosciuto direttamente la persecuzione e porta dentro di sé la lacerazione della perdita dei propri familiari, di tanta umanità innocente e tanti bambini sciolti nei forni crematori. Una poesia per non dimenticare, colma di tristezza e malinconia, una poesia che urla dolore e trasmette emozione in forma diretta. La storia di un bambino convinto di incamminarsi alle docce per lavarsi, inconsapevole di quello che lo aspetta. Un bambino di 7 anni che si incammina verso la morte tra 1000 domande, tra il pianto del padre che lo stringe a sé e non lo vuole lasciare. Finiscila di tremare è il 103esimo riconoscimento assegnato a Francesco Billeci dal suo esordio letterario avvenuto nel 2009 sino ad oggi. La biografia di Francesco Billeci è stata inserita nel dizionario bibliografico degli autori siciliani tra 800 e 900 nel 2013 e all'interno del libro Poeti Contemporanei 2014 dell'Accademia Internazionale Il Convivio di Castiglione di Sicilia. Dopo Il passato non si dimentica, La biglia verde, Segreti di mafia, Ogni gruppo Veno Pettine, I ginestri di Portella, Rari chi passato e Antologia Città di Borgetto, Billeci è di nuovo al lavoro. È prevista la pubblicazione di ben 2 libri, uno di narrativa, a 3 anni dall'uscita di Segreti di mafia, e uno di poesie, che raccoglierà tutti i suoi cavalli di battaglia, tra cui la poesia che ha vinto a Milena. Papà, sono contente, mai avevi chiamato un capontreno, però non ti pare che siamo troppo stritte? E poi perché su tutte serie che ancioliano? Perché non parlano? Perché si abbracciano? Forse dello cielo si scantano. Papà, quanto cristiano in addo filo spenato, quanta neve, quanto fumonivoro, quanto cristiane nure. Ma perché non si vestono? Perché seccano in terra? E che nel colore rosso nella neve? Papà, tali a chi io che ne sparare, le tedesche sparano e le prese seccano in terra, pem pem pem. Ma perché non si usano? Papà, io voglio con la voce picciridde, le soldate ne fanno capire che andiamo a lavare. Però non dio le robe per cangiarne. Lo padre di un picciriddo chiancia e si dispera. Dice a voce bassa che non è acqua chiddo che ne aspetta. Ma io non mi scanto di lavarmi. Dammi una vasata e non stare in pensieri per mia, anche se ho 7 anni. Io sono coraggioso e grande e mi saccio lavare solo, come tia. Papà, perché pure tu chianci? Perché mi abbracci? Lasciami, perché mi abbracci e non mi vuoi lasciare? Lo tedesco stai facendo arrabbiare. Mi lavo, mi vesto e poi ritorno. E poi finisce la di tremare. Ciao papà.